Sub tutela Dei, affidato alla protezione di Dio, vergava così le pagine del suo diario Rosario Livatino, il magistrato siciliano ucciso dalla mafia a 38 anni in un agguato lungo la statale che collega Caltanissetta ad Agrigento il 21 settembre 1990. Figliotti, ma che cosa mi ho fatto? È l'audio ricostruito degli ultimi istanti di vita di Livatino, già gravemente ferito, ad aprire la mostra che sarà ospitata fino al 4 aprile nel Tribunale di Padova. Un esempio di vita e di fede Rosario Livatino, giudice ragazzino, proclamato beato nel 2021. Una mostra visitata anche dal ministro della Giustizia Carlo Nordio, che ha poi partecipato a un convegno in ricordo di un uomo straordinario. Il giudice Livatino è un esempio straordinario perché noi abbiamo avuto molti magistrati uccisi nell'adempimento del dovere. Quelli sono degli eroi della democrazia, ma questo è un santo e la differenza tra l'eroe e il santo, il beato, sta proprio qui, che l'eroe dà la vita per una causa in cui crede, ma un santo riesce addirittura a perdonare a quelli che lo stanno sopprimendo. Ed è questa la ragione per cui Livatino sta, se mi è consentito dirlo, al di sopra di tutti gli altri magistrati caduti nell'adempimento del dovere. A Padova anche il vicepresidente del Consiglio Superiore della Magistratura Fabio Pinelli e il sottosegretario alla Giustizia Andrea Ostellari. Una mostra itinerante visitata da quasi 3.000 persone in pochi giorni, con la presenza di molte scolaresche, che ritrae Rosario Livatino come giudice e come persona. Era una persona che dava importanza a tutti gli aspetti della vita, aveva cura per tutti i dettagli. Quindi al di là dei suoi provvedimenti bellissimi e sempre ricercati dal punto di vista giurisprudenziale e dal punto di vista della ricerca, abbiamo anche tutte cose di vita quotidiana a cui dedicava una cura grandissima perché pensava che ogni istante fosse prezioso